l'esercito butta sotto nascondilo e basta nascondilo e basta un'altra volta un'altra volta ma che cazzo di fru è gelato sotto e ha tagliato e scopato giù tutto sotto hai fatto la grande una sfrigolata di qua una sfrigolata di là quello è sempre quello è tutto e tu devi migliorare tu devi migliorare che non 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 non